Ciao mamma! Buongiorno amore della mamma! Mamma oggi pomeriggio è il compleanno di Sharon e sono stato invitato! E ora me lo dici? Papà veri che dobbiamo andare a prendere anche Antonio, Michael, Kevin, Jonathan e Brian! Ok aspetta un attimo eh! A chi stai chiamando? Al concessionario! Sto vendendo la macchina e sto comprando il camper! Dove le devo metterte tutte quelle persone? Ma questi non ce ne erano genitori? E che cosa devi mettere adesso? Che cosa ne dobbiamo regalare a questo? Ti regaliamo il peluche fermaporta che ci ha regalato Patrizia in Natale! Ti mettiamo il sordo da vestito e andiamo! Mamma mia! Sembra che stiamo andando a matrimonio! Questa pure il velo si è messa! E che cos'è un matrimonio? E che ne so io Maria! Deppi nostri festeggiavamo nel garage! Questo è affittato la provincia! Mamma quando le posso dare il regalo? Aspetta amore! Perché gli stanno dando tutte le buste alla bambina? Forza gli zii lavorano nelle poste! I soldi le stanno dando alla bambina! E tu mi hai fatto portare il peluche! Peluche fermaporta! Mamma per favore glielo posso dare il peluche? Uè ciao signora Maria! Senti che cosa ne hai regalato tutta l'amichetta tua? E non lo so ancora non sono andato nel guardarobba a scegliere! Buongiorno amore mio! Sembri Froben! Che cosa sembra? Froben! Il medicinale per la gola! Si dice Frozen! Vabbè Frozen! Froben! Vabbè comunque sto per tagliare la mia torta di 15 piani! Poi se volete rimanere fino all'alba c'è il concertino di Gigi D'Alessio! Papà anche io voglio Gigi D'Alessio! Papà te l'ha portato l'anno scorso Gigi D'Alessio! Non è vero tu mi hai portato Gigi D'Alessio lo zio della Liguria! Madonna mia stanno bombartando! Madonna mia stanno bombartando! E' solo l'avviso che tra poco scoppieremo i 35.000 euro di fuochi d'artificio che mi ha regalato papà mia! Brava! Ma il regalo? Amore mio ti volevo regalare dei soldi! E Giuseppe ci ha detto che ti piacciono le peluche! Peluche ferma porta! Bene lo potete buttare là! Adesso a chi glielo do il peluche? Peluche ferma porta! Andate a fanculo voi il compleanno! Il peluche è pure la torta!